Questo non è un altro video di uno, infatti siamo di nuovo qua e speriamo che Kendall oggi riesca a vincere, ce la faremo? Preciso che io non lo volevo fare questo video Io invece ho creato una teoria, uno si chiama uno perché Kendall ha solo una vittoria Può essere! Quando questa cosa cambierà Si chiamerà due Si chiamerà due Può essere! Però durerà altri decenni da due Secondo me c'è un meme Ma non è vero, ma dai non dire maggiorate Io volevo dire, ho le vibes che vince la partita Anche perché ho cambiato avatar, vedi ora sono tipo Assassin's Creed E io sono bravo a sentire l'energia dell'universo Confermo Quindi vi posso dire Quindi siamo un po' cartomanti in questo video Si, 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 io punto sulla vittoria di Kendall oggi Ma proprio adesso, prima partita? No, no, entro oggi, non esageriamo Entro oggi potrebbe essere molto lunga Io sinceramente non vedo Non vedo un futuro roso Entro la fine di questo video Perché entro oggi è un'altra roba Trastatela, vedrete, vedrete Guarda, c'ho già 6 carte E ci tengo a dire che non farò nulla per fare in modo che accada No, no, ma neanche la volta scorsa abbiamo fatto qualcosa Cioè abbiamo lasciato solamente Io ho solo una carta cattiva da buttare Mamma mia Però è colpa di Carly che ha cambiato il turno Perché io ce le avevo tutte pronte per Kendall Eeeh, potrei buttare solo quella Vedi che l'universo sta già iniziando Potrebbe essere l'inizio della vittoria Può essere, può essere Io non ce l'ho il verde però Come faccio adesso? Ah, io ce l'ho, guarda L'ho trovato adesso Guarda, ti hai risolto il problema Che gentile che sei Per se ora lo trovo il verde Allora devi saltare il turno così non hai il problema di dover mettere verde Ce l'avevo il verde, stavo trollando Ah, ok Posso ribattere? Troppo tardi Accetteremo il più due e basta Eccola Eccoci qua Sì, comunque non è possibile Siete campioni mondiali di uno Ma non è vero Ma se vincite sempre voi Adesso è vero che c'ha quattro carte E appunto O lei o tu O lei o tu E io? Mai Ma non è vero Lei è mai ma meno mai di te Ah, cari tu hai due vittorie Se clicchi sul profilo di una persona Vedi quante win ne ha Stef ne ha sei Tu due Ferre ne ha cinque Io una Com'è possibile solo due vittorie? La volta scorsa ne ho vinte due Perché sei scarso Ma scusami No, le avevo già vinte anche la volta scorsa Che ne so Anche a me il conteggio sembra strano Sì, anche a me sembra strano Eh, è strano Tu hai solamente uno E quello c'ha zecca Quello è giusto Allora forse è sbagliato anche il mio Magari No, no, no Il suo non è sbagliato Anzi Forse è sbagliato quell'uno Sarebbe dovuto essere zero Io zitto, zitto Guarda Quattro, quattro Quattro, quattro Zitto, zitto Gatto, gatto Sta provando Kendall, cosa farai oggi se vincerai? Eh, stappo lo spumante Abbiamo lo spumante? No Lo va a comprare Lo andiamo a comprare solo per questo Ho comprato il telomare di One Piece comunque Lo sappiamo tutti Abbiamo visto da Instagram Sì Però è bello Non ho commentato però Cioè io ho visto Però ti ho commentato Non so se hai visto il ketchup con le uova No, non ho visto Cosa hai detto? Ti ho risposto con nessuno Non è vero Tantissima gente ha detto Perché tu hai detto Chi è che lo mangia? Io ti ho risposto con nessuno No, no, no Tanta gente Alcuni mi hanno scritto Che schifo Mi disiscrivo Però Bravi Bravi Posso dire che un po' mi ha convertita Cioè io la pensavo come voi Però ogni tanto Metto il ketchup con le uova Ma non è che poi mi diventate mezzo americane E lo iniziate a mettere anche nella pasta No, no Non esageriamo Però raga Dovete aprire un po' gli orizzonti La mente Io posso trovarlo più accettabile di altro No, no Io no Perché Tengo più aperta questa strada di altre Non lo penso solo io Perché mi danno ragione anche le classifiche Che noi abbiamo La cucina migliore al mondo Perché rovinarla? Cioè capite? Ma non è che la rovini Allora Occhio Vi vuole distrarre Esatto Ha solo due carte E ha messo rosso Esatto Esatto Concentriamoci qui Torniamo a noi Ragazzi vince No, no Ragazzi non è possibile Non partire da solo Che non è una buona idea Non può essere Non può essere Grazie grande quanto una casa ora Non te la gufa da solo Io allora Se girate il turno Sto conservando tante carte belle Che non voglio dare a Carly Capito? Anch'io sto conservando Carly però ha piazzato un buon cambio colore Dovete girare le robe però Porca Ragazzi non è possibile Cioè il video non può iniziare così Tappiamo il colore È rosso Per forza L'ha messo lui Oh forse era un troll E certo Carly nel caso taglia Sei svegliato pro player Ma che nel caso taglia Taglia Carly Ragazzi state tranquilli Sto pensando Sto pensando Sto pensando Sto pensando troppo Carly Gira Fidatevi un sacco di belle carte Volete giocare con la sorte o senza la sorte? È uguale Gioca Gioca Ma non è team contro di te No Sto pensando Mi dici Non ci credo L'ha salvata in corner così No In realtà ce l'avevo dal primo turno questa carta Ma io sono fiera di carte così e le sto conservando per momenti belli Non mi fate arrabbiare per piacere Allora stai un attimo fermo Eh sì Siamo proprio tutti contro tutti Sì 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 Allora No io sono tutti contro Allora scusami Vedi anch'io sto ricevendo Perché tu blocchi la persona con meno carte Ma quello è il senso di uno Se cosa ti aspetti che succeda? Eh che tutti ti lasciamo vincere Eh infatti no No Adesso hai cinque carte Adesso non mi arriveranno i più quattro di Fere No no Ragazzi vedo male Perché non ti li hai conservati per me No No Posso dire che ce la siamo vista brutta Io non c'entro nulla con quello che fa Fere Sei un po' paranoico Beh può essere Magari tutto nella mia testa Sì Fere scusami Non avevo nient'altro Vai Ma non è cambiato Non è cambiato E sembrerò Sembrerò Era l'intenzione Ho capito Sì esatto Ok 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 Ce l'ho ce l'ho ce l'ho Brava cara Il colore più bello del mondo Avevo solo questa però Colore più bello del mondo Non l'ho messo io il giallo Non ti preoccupare Io ovviamente più quattro e più due mai Ma no Arrivano arrivano Carli va a tre carte Occhio che Steph Ma dai hai due Cosa vuoi da me Hai due No mi sembra male Pesco dai No Non lo so No no Non avevi detto che era il colore più bello del mondo Occhio a Steph ragazzi Occhio a Steph E ho capito Ma che dobbiamo fare Così Devi pescare un bel più quattro Prochiamo a cambiare un po' la musica Ragazzi tanto è inutile Steph ci avrà il blu Perché è la persona più fortunata Il pianeta terra Bloccalo Non ce l'ho Se avessi il blocco Lo userei No secondo me non ce l'ho Allora tengo il blu Cambio Ragazzi 25% di possibilità Segui l'universo Noro Non lo so Oh Cosa Ce l'avevi Ce l'avevi No Steph Uno Incredibile Oh si può cambiare un più quattro Eh tutta a me Questa è la mossa della vita Forse Forse c'è speranza Per me Per me La vuole chiudere Carli No no Ce l'avrà il giallo Io non posso cambiare colore No Non ce l'ha Non ce l'ha No no Ok Ora sappiamo il suo colore A meno che bleffa No Troppo rischioso Ho solo questa Lo giuro Posso mandarvi lo screenshot Ok ma adesso cosa fatti Io non ho nulla per bloccarla Ha vinto Carli Lo so ma non ho altro Che devo fare Chenda l'ha parlato Che Carli Aveva vinto Soltanto Due volte E adesso Sei arrivati a tre Dai Steph Lancia Continua a pescare Fin quando non trovi Io l'ho detto Che oggi L'universo È qui Io l'ho detto Porca vacca Steph L'universo è qui Ok Steph Ci aveva il blu Ho fatto benissimo Mio Dio Mio Dio Non ho parlato Per 20 secondi Perché ho traiardato Posso giocare A palla proprio No no Non puoi Però l'universo È dalla nostra parte Oh mio Dio Questa partita è combattuta Va bene Così vede che c'è Dell'astio no Sì sì È la partita più lunga Della storia di Udo Questa Purtroppo no Perché ne hai fatto più lunga 40 minuti No Non ci credo Pesca strascico Ha dato problemi Miseria Però ci aveva dato Il titolo del video Quindi va bene così Allora io ho capito Che dobbiamo rigirare la sorte No Non girare E io ho capito Che la dobbiamo rigirare Di nuovo Oggi mi deve Sta antipatica questa Oh Guarda che bella pesca No ma stai tranquilla Bello questo No non stai tranquilli Gira di nuovo Vai vai Io vorrei poter lanciare qualcosa Ma ovviamente L'unica carta che non C'è Ricantesimi Quella di lanciare Beh Carli ce l'avrà il giallo Non ce l'ha Non ce l'ha Ce l'ha Chissà però Per due carte Era rossa l'ultima Se non sbaglio Non so se è sempre quella Ma Ehm Mo Sta ridendo troppo La signora Ehm Vabbè Me ne vado L'universo Proprio con me L'universo Nove carte Oh no Ok Ok Stati riguardando L'inevitabile Ragazzi Questa è vinta Forse farò il comeback Migliore della storia Ma ne dubito Io parlavo per me Allora il momento è tutto aperto Sei simpatico No davvero Eh Complimenti Non ce l'ho ora Che faccio Eh Quello che devi Perché io Si possono contestare I più 4 No Porca vacca Fere Fere È il secondo più 4 È il secondo più 4 Che prende Quando ha una carta Sì Basta Senti insopportabili Perché ho solo verde Insepportabili Ora sai come mi sento Allora Prendi i due verdi Dai Dovresti trovarli I due verdi Fidati di me Comunque ho fatto Una mossa sleale Perché avevo Carte verdi Da buttare Dovina Non ho trovato due verdi Ma sei per chi Ma non ci sono i verdi Qualcuno cambi colore Tieni pure Carissimo Non sei stato Dalla mia parte prima E quindi Va bene Di conseguenza Aia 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 Basta Via 13 carte Toste Se metti verde Sei un maledetto Ok Grazie per il rosso Prego Ah sì Cambiamo colore Dai Aiutiamoci Steph Io te Ah Cioè questa è la mossa Tata Bellissima Mi piace Lasco Questa è la partita Più lunga Cioè probabilmente Non c'è neanche bisogno Di farne un'altra Perché tanto la vinco io Ma non è vero Non è vero Stai sereno Che no Stai sereno Vedrai Io faccio accadere ciò che accadrà Eh lascia l'universo parlare Sì ma è giocando nel vero modo Nel una parte Nell'altra Non ti preoccupare Sei già perdonata Il problema è che sta per vincere No Si sta avvicinando Carli vuoi che tra tutte quelle carte non ce l'hai Brava Ok C'era un attimo bisogno di calmare le acque Va bene Assicuriamoci di sbancare il nutellino Ti spiace Se la vi Se la vi E si torna in game Si torna su Per ben due volte Con una carta E rompe l'anima Che poi ti arriva il dram Ai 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 E avete rotto l'anima Ho giocato questa L'avete visto Va bene lo stesso Va bene lo stesso Quindi lei vuole il blu Non ha niente rosso Ha piazzato il blu sul rosso Va bene Ma ragazzi io non ho capito Perché su uno si pescano tipo due colori Cioè non so se per voi è così Ma io pesco due colori Anch'io ne ho solo due Non dirò quali ma Eh infatti Il blu dovrebbe averlo Carli infatti Ma non ha il rosso Ok Siamo sei coloro Senti Steph Cioè non ho capito Stiamo giocando a poker qua E per emettere verde Colta le carte a blackjack Hai rotto Hai rotto l'anima Ma con sto verde Ma scatta E te l'ho detto Se pescano due colori Non è che dipende da me Ma quello poverino Non ce n'è Non mi prevede Guarda Ma schiate male Cioè tutte le carte verdi Ce li ho io 16 carte Vabbè dai pesco un po' di verde Benissimo Benissimo Ridiamo Perché hai messo verde Per ridere Per ridere Ma vedrai che Carli è l'unica che ce li ha verdi Guarda Come beh Vedi Vedi Lo sapevo Ride bene Chi ride ultimo Però Io posso cambiare Ma Ale Tu riesci a vedere le carte Con tutte quelle carte che hai Cioè mi sembra un bel mazzone Non so Riusci a vedere i simboli Carli Sono arrivata a 25 Si può Si può Come 25 Ripeto Pesca a trascico Non ce l'ha Non ha né blu né rosso Quella mano è piena di verde C'è la mia Lei è fere Abbiamo tutte le carte verdi nel gioco Ve lo dico io Tieni rosso Che dovrebbe non averlo Che ci vuoi fare Stef Non sono fortunata oggi Guarda Noi facciamo così E lei pesca di nuovo Sì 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 Riportiamoli su Mannaggia Ok Per bloccare Che bello Stef Complimenti Però Lo chiamo Stef Non ce l'ha Ma sei scemo Non ce l'ha il giallo Non ce l'ha il giallo Ah sì Ho visto È proprio brava a giocare uno Perché è una vittoria Ma figurati se ha un altro giallo però Eh No Non ce l'ha un altro Lascia il destino Cavolo però C'è il blu Signore e signori Non è bello Ah vedi Bravi tutti Bravissimi tutti Bravissimi tutti Ma che secondo Che siamo tutti a zero Ah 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 Voi si inventa pure Le seconde posizioni su uno Dai si rifà La dispersa L'ordine alfabetico è a zero A secondo posto Non mi è stato parlato Non mi è stato parlato Non mi è stato parlato Cosa hai detto lo è diverso Che non è giornata Non è giornata Ha cambiato idea Ha cambiato idea Prego Diverso Ecco lo diverso Io comunque fino ad ora Non ho mai avuto un più due Un più quattro Niente Non hai mai tirato nulla Stavo bevendo Mi è andata l'acqua di traverso Ma quando serve il verde Capito Ora sa cosa si prova A non trovare il verde Guarda Cioè va vi fare E 12 E 13 E un buon inizio 48 card Ok Ah ah Il verde eh Ce l'ho Ok Ce l'ho Piccolo troll Oggi è organizzato il ragazzo Io dico Che è il momento Di mettere un po' in tavola Del bel blu Vabbè Quindi lei non ha verde Traduciamo Ma chi te l'ha detto Chi te l'ha detto Non mi sembra che prima I tuoi calcoli fossero giusti No io infatti ho detto Che non aveva bella idea Tirare giallo Dai vediamo un altro blu E ce l'ha E l'ha messo lei Ecco perché Ale Assolutamente una partita E basta Perché magari bleffa Ma non bleffa nessuna sto gioco Solo tu Solo tu E bleffi a te stesso Non agli altri Facciamo una partita di poker Nel prossimo video Io non so giocare Poker West Elm Ti spacco in due Sicuro? Oh Vai Non vedo l'ora Però non posso dirlo Giocavo i torni a 14 anni Ma come? Non puoi giocare a 14 anni Vabbè però senza soldi Nei giochi finti No No Bravo Bravo Sei eh Sei verde Quello è un nome Ah come un nome Ah un nome Basta sto verde Basta Oh questo fa tre Va tranquillo Sì sì ma sereno Il nome di questo gioco mi sa che non cambierà neanche oggi Eh no Mi sa anche a me Vediamo però Scelmi i pagliacci Vai Il mio colore preferito Non preoccupare Vare un bel colore Non me ne manca uno Troppo bello Troppo bello Oh La mattina a proposito di giallo Vi sottopongo un ragionamento che ho fatto mentre facevo colazione Perché le persone si comprano delle auto gialle? Confermo che ha fatto questo ragionamento Secondo me Perché ho visto passare due auto gialle Eh esatto Perché me l'hai rubata la sta battuta Eh si è troppo lenta Cosa avete detto Perché ci siamo Cioè c'è stato un vociferare Non ho capito più niente Per dare i pugni alle auto Per dare i pugni alla gente Quando li vedi Io invece penso Che se non hai un'auto bellissima Eh lui mi ha risposto Un'auto normale gialla C'è posta Per essere diretto No perché Allora io Cioè stavo facendo colazione E ho visto in strada Passare due auto gialle Due di fila? Sì vabbè Cioè sono passate un po' di auto Ne ho visto una gialla Un'altra Poi un'altra gialla Ho detto ma chi è che si compra? Cioè vado al concessore Diciamo voglio gialla Però secondo me Cioè il nero e il grigio Sono colori un po' scontati Quello è vero Però sono molto classico Sta cercando di distrarvi di nuovo A tre carte Che io Ora due probabilmente No no non ce l'ha rosso Ce l'ha Uh Non ha rosso vedi Ma che non ha rosso Carly È che volevo tenermelo buono Sì Va bene Che pare che non c'è rosso io Non ha rosso Non ha rosso Facciamo accadere rosso grazie Secondo te perché si chiama rosso? Qual è l'etimologia della parola? Per forza i rossi ce li ho tutti io Cioè No comunque io Cioè io Rosso Mi ha sempre avuto macchine sul blu e il grigio Anche mio padre è sempre sul grigio Che è il classico Che è il classico Mio padre è sempre sul grigio Che è il classico Che è elegante Carino Che infatti è il classico E io mi veniva da pensare Magari la prendi tipo di seconda mano Trovi la super occasione La trovi gialla E dici vabbè la prendo lo stesso Sì esatto Perché non mi dispiace Però cioè mi sembra strano Perché poi magari è anche difficile rivenderla Proprio perché ha un colore particolare Ma fucsia Ma vedi fucsia di auto Una volta ne ho vista una Però ne vedi molto poche Invece gialle Ne vedi tante Per quello me lo domandavo No raga Noi l'altro giorno a Bologna Abbiamo visto una Lamborghini Stupenda Tutta frappata E sembrava tipo la Lamborghini di Nyan Cat Cioè era tipo arcobalenosa Bellissimo Ma era bellissima Figo Solo che Io non avevo mai vista una da così vicino Perché era parcheggiata Sono bassissime Io non c'entrerei in quella macchina Sì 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 Sono basse certo Sono scomole È proprio stretto Però Signora Lamborghini Se vuole regalarmene una insomma Cioè troviamo il modo di farti stare Ma si esatto Sbaglio le gambe Eh esatto Non è un problema Non è un problema Oh basta questo rosso Avete rotto Non l'ho messo io Ragazzi io sono rosso No ce l'ho Dieci Aia Undici Ce l'ho Undici dai va bene E' semplicemente che volevo avere altre carte Nel mio deck Ah allora vedi che è furbo sto ragazzo Dopodutto Sì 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 Ah devo dare il colore Vai Rimane rosso Ah vedi Vedi l'ha rimesso rosso così è certo che dopo avrà qualcosa da buttare Esatto brava Vedi Allora Steph io ti propongo Perché non rimanere proprio sul rosso Eh dai restate sul rosso Ci teniamo anche il dubbio del se ce l'ha Vabbè Allora però Partivo nell'anima E Carly è tornata a sole 5 carte Steph io ti propongo Perché non rimanere nuovamente sul rosso Io accetto di restare Ma io sapete che c'è Vorrei un po' cambiare Mi sono stancato del rosso Quindi facciamo un bel verde Capisco Capisco Però il verde è un colore che piacerà Però vedi avete mai visto un'auto verde No Le auto verdi meno delle gialle Vedi la gialla la coprono un sacco di persone E' vero Non era marrone No Verde oliva Verde oliva Sì Eh ho pescato questa La smettete con sti più 4 Mi piacciono le auto gialle Ma avevi detto che non ti piacevano No no mi piacciono Ah ho cambiato idea tutto in una volta Sì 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 Vabbè Ferre sai che c'è Visto che ti piace così tanto il giallo Eh niente Ma comprerò gialla E' l'unica che ho pescato Vediamo un po' che hai Ok Ho messo il giallo Sono piena di carte gialle Ce l'hai dell'altro giallo? Mi fate vedere un colore più bello Giallo Guarda l'impegno Faccio una sorpresa a Carly Grazie cara Non c'era bisogno Oh ma l'altro giorno In un vostro video Eccoci Vai Steph Tieni questa sorpresa rossa L'altro giorno in un vostro video Tu Ferre hai detto tipo E dai un po' di Robux a tua moglie E uno dei commenti ha scritto È vero È vero Moglie Con Moglie Certo ma l'ho detto apposta Sempre intelligenti Perché infatti lo so che reagiscono così E quindi Ah è per fermare con me C'è stata consapevole come frase Non siamo sposati Ma viviamo insieme da 4 anni È come se lo fossimo Ma sono cose che si dicono scherzando Ma poi scusa Non ci pensano che se magari uno non si sposa È perché non gliene frega niente È che non è che aspetto Il matrimonio è la cosa più importante della vita Dopo i figli Sai cos'è la cosa più importante della vita? I figli No Buttarmi per favore un po' di verde Perché ne ho 12 Vi prego ne ho 12 verdi No ma poi io non so cosa si aspettano le persone Cioè che magari tu sei lì Che aspetti la domanda sotto i commenti O nel box domande di Instagram Per annunciare finalmente il tuo matrimonio Perché se l'hanno chiesto Cioè ma se mi sposo e mi voglio sposare Te lo dirò io Se non te lo dico è perché non me ne frega niente Sì non c'è bisogno di chiederlo infatti Appunto Solitamente è una di quelle cose che le annunci Si sta trasformando in un video a sfogo No vabbè era così tanto perdi E poi perché avete dato ragione a Kenna con verde? Eccolo Eccolo Perché ormai io ho tutti i numeri Quindi qualsiasi cosa buttate Ce l'ho in quel numero verde Anch'io ho tutto Ormai ne ho talmente tanti Anch'io ho tutto Sai che se salta il turno vince lei? Il problema è Carly ragazzi Tranquilli Ma che è il problema Steph c'ha 12 più 4 E ora diventa un più 4 per fare Sì vabbè ma sei proprio una pagliata L'universo ha parlato Dovevi cambiare colore L'universo L'universo Oggi mi vuole vedere Mamma mia oggi ho stracciato tutto Incredibile Possiamo fare un applauso a Kenna Che comunque si è sforzato nonostante tutto Si è disconnesso Comunque ci prova Comunque ci prova E l'importante della vita è provarci E vedremo quando vincerò Prima o poi vincerò Ragazzi neanche oggi Povero Kenna Non è riuscito a vincere Ma va bene lo stesso Va bene lo stesso Ci riproveremo Sì per te va bene lo stesso Ciao